4-3 Che cosa 4-3 Deficiente Pronto? Adesso cambia la password Allora Allora Scusami Ma ne manca uno Parlate Parla Bravissimo Che? Ha parlato Ha parlato è stato incredibile Rifallo Rifalla questa magia Buon poveriggio Figliuoli Buon poveriggio Chiudo la porta Mi telefonano adesso Intrattieni Moro Allora Praticamente Vi racconto questa storia Sono già tornato Mi sono svegliato Sono già tornato Cosa ne ha detto? Forse Devo ancora aprire la tua chat Quindi non so cosa stiamo dicendo Eccoli Cos'è il contadino Cerca moglie Il contadino cerca moglie Era la sigla Quello che stavi Stavo dicendo Di che cosa? Il contadino cerca moglie Che cos'è il contadino cerca moglie? Cos'è il contadino cerca moglie? Quello lì con l'avventura Cos'è l'avventura? Alessandra? Ma è roba nuova tra l'altro Cosa ha detto Luke? Ho sentito Luke parlare Cosa ha detto? Sì Che hai sentito Luke? Ma se stai zitto Non sento Cosa dice? Che c'è solo su Sky Ma c'è scritto Due giorni fa C'è scritto Siete pronti per il quinto episodio Del contadino cerca moglie 2 Come? E qui vuol dire che Dell'anno scorso Il moderatore Per favore Gabriele è Susscritto da me Da 31 mesi Da 31 anni Come è possibile? Fa schifo Come fai a neondiare Natale? Perché hai una vita di merda Gabriele Per quello E per quello E per quello Eh? Guardate Mandami un MMS Con la tua risposta Al 348 888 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 Aspetta che io devo installarlo Questo codesto Ma come devi installarlo? Che devi installare? Cretino Ho prenduto sim Me l'ha installato Non è che ci volesse un genio Ho clicato Ah perché sei stronti Che l'hai riscaricato stamattina Sì Cazzo ne so Cioè Vuoi scaricare le texture HD? Ma come fa a non piacervi il Natale? Avete delle vite del cazzo Veramente Fate schifo alla merda Proprio Come fa a non piacervi? Ehm Come fa a non piacervi? Quale motivo c'è per non piacervi il Natale? Ci sono i regali C'è il calduccio Ci sono i parenti che spaccano E il tè caldo E la cioccolata con il marshmallow E che ce lo vuoi ancora? Ma che schifo Come? Con il mini marshmallow Eh ma capito Ma muori di diabete appena l'hai bevuta Dopo il Natale finito E gli addobbi E tutta la felicità Voi siete proprio guastafeste di merda Quelli che A me non piace il Natale Allora ci spezzonati Non argomentano comunque Mica argomentano Perché non c'è Hai visto che tu è una cultura moderna? Certo che l'ho visto Barba rossa Eh dopo lo guardo I parenti che ti chiedono Quando ti sposi Ma non è vero Quello è un falso di Brignano Voi ascoltate Brignano come comico Vi ascoltate Dei falsi storici Va bene? Brignano dice quelle robe lì Ma non è vero mai Viva la Pasqua Senti quell'altro Puglione Hanno smesso di regalarmi i giochi Per l'Xbox 360 Eh no A parte che per l'Xbox 360 È andata fuori in commercio Per quel Cosa? Luke però quando parli Devi annunciarti con un Sibilo Perché se no non sento Dimmi È anche un motivo se hanno Smesso di regalargli Visto che sono fuori prodotto È fuori Perché sono fuori commercio Grazie al cazzo È peccato che non mi regalano più Super Mario Bros 2 È grazie Non c'è Per forza non te lo regalano E glielo regalerebbero ogni anno Quindi che il coglione è uguale Scusa Però ti chiedono quando ti laurei Eh ho capito Se vai male all'università Ti chiedono quando Allora vai bene Non è colpa loro che te lo chiedono È colpa tua che non studi Stronzo Io mi evito questo problema Non sono andato Ho forse un anno di università E l'ho droppata Così è contento gatto L'ho droppata Cosa perché è contento? Perché a te dà fastidio Se volete la porto sul canale È un po' il suo Tipo lui portare Mark c'ha la tipa Che non può sentire La tipa? Ah lui dà fastidio la tipa Portare sul canale Mi suona Luke aspetta che ti alzo a mille Perché Sei mutato Non è vero? Eh scusami Ah ce l'ho a meno 18 Luke Perché mai? Perché scusami Per quale motivo? Parla adesso? Prova Lo sento basso non chiede No ho parlato a bassa voce Oh no! Sì va bene C'è a posto A posto A quanto per evitare di urlare È una tipa cinese Ho detto la tipa? Aspetta non c'è marco Ah aspetta fammi sbroccare Bucola weird Bucola weird Oh vabbè figa Non è che me lo sono inventato io Si dice Eh si dice Si dice Hai nota confermato Si dice in casa tua Ma hai nota l'hai pagato Non è vero che hai nota confermato Infatti parlo tutti i giorni con hackerata Se io ti dico buco la Wii Tu capisci quello che intendo io Ossia che viene hackerata Eh si così glielo ho portato Così glielo hai detto Hackerata tra l'altro Mi ha hackerata Non si dice hackerare si dice bucare Si dice modificare si dice Ma proprio per le ball Modificare con la B di ball Modificare cosa ho detto? Secondo lui modificare non si usa più perché E non è vero E allora stappatelo sto cazzo di ball Non cambiare discorso Coglione Oh Anche Luke ieri Real Non è vero Luke bigli che non è vero Grazie mille Il brutto del Natale E l'ansia Per il cosa fai a Capodanno Ma che cazzo me ne frega a me Io faccio quello che faccio Qual è l'ansia di sapere cosa fare a Capodanno Io non l'ho mai Quella non l'ho capita Capisco quando ti chiedono Quando ti sposi O quando ti laurei Perché C'è il peso sulle spalle Di una serie di cose Ma Capodanno Che peso c'è Non c'è L'unico peso Perché ci sono sempre problemi per organizzarsi Ma no Ma io Io non organizzo E dove mi dicono di andare vado Fine Cioè non è difficile Funziona così quindi E non è difficile Sai qual è il peso No sai qual è il vero peso del Capodanno Torna sempre alla tua vita di merda Perché il Capodanno è la fine dell'anno E tu sai che l'anno dopo La tua vita di merda continuerà E il peso è quello Il peso è che avete Comunque delle vite di merda Non vi piace il Natale Non vi piace il Capodanno Perché avete una vita di merda E voi sapete Che vi pesa sul groppone Questa vita che voi non riuscite a cambiare E l'anno dopo Inizia Inizia Magari non arriviamo Praticamente A loro è così Tra l'altro apprezzo moltissimo Zitto Lorenzo fatti i cazzi tuoi Stai zitto Apprezzo moltissimo il tuo maglioncino Anche se tu sei un pezzo di merda Guarda quanto Natale la webcam così guarda Un po' appannata Soffia via Devo pulire Il ghiaccio intorno Vuol dire che se ti sei avvicinato troppo All'esterno Devi tornare dove è il caldo Cosa E mi giochi quando è freddo Che ti sincrona Ah ok Va bene ho capito Però se non cogli E io sono la vita vera Io sono entrato Invitatemi Sono entrati tutti Aspetta io no Potessi un critico Eh stavo facendo i cazzi Stavo guardando Bravo Frangox Bravo Frangox Ma vaffanculo Frangox Bravo Frangox Si affronta A testa alta si affronta Il Capodanno è Natale Però adesso la faccina del gatto Perché la faccina del gatto E le ha messe due Perché è un coglione Quindi il due Ma cosa vuol dire Sono due coglioni quindi E il pene Musa Come Musa mi hai chiamato Interrogato Ti interrogo eh Mi state invitando Un attimo Invito io No no Non invito io Perché c'è un problema Ma io vi ho invitati tutti Tranne Karim Ma a me non hai invitato Eh si Giccio Mi hai invito Vai a cacciare i cervi Guarda che racconto E le conversazioni Che non capisci Lorenzo Che tu sei peggio di gatto Che ogni volta che dico una cosa La capisci male Dobbiamo litigare due ore Ogni volta Certo Però No hai ragione Però Forca troia Puttana Adesso ve ne state buoni A me sta sulle balle solo la vigilia Come La vigilia è È come quando sai che ti deve arrivare il corriere di Amazon No E non sai quando arriva E non sai quando arriva No però No però È eccitazione del momento E Cioè devi Ah Cioè la colina No Mi tocca aspettare È come quando ordini al ristorante Tu ordini E gli spaghetti allo scoglio E si No però È l'attesa che aumenta il piacere Esatto È l'attesa che aumenta il piacere Esattamente È la vigilia E tu sei lì Ah mio Dio Ancora L'attesa è il piacere stesso Sì C'è anche Penso se stai aspettando Magari ti hanno fatto dei regali di merda Ma tu Vabbè E per quello che Faccio per mangiare Che se che me ne frega Che ragazzo Io c'entro a mangiare Eh Ma Aspetti il Natale per mangiare Mica per i regali Cazzo me ne frega Ma Innanzitutto Il Natale è il compleanno di Gesù Rip No È il compleanno Adesso rip Che cazzo vuol dire È morto il giorno del suo compleanno Che regalo di merda Ma hanno abbattato E che regalo No È come il drumroll Di How I Met Your Mother Che Ted e Victoria Hanno fatto quella roba lì Dove non si volevano baciare Al loro primo appuntamento E L'avvicinarsi Delle bocche Sai Il momento poco prima Di toccarsi con le labbra Di un bacio È molto più bello Del bacio stesso Non era vero È vero Solo la prima volta E poi già Sei dieci anni dopo No amichia Anzi ti prendo per i capelli Ti sbatto per terra Prendo il China No Io non so com'è il China Eccolo E' cinese Infatti Infatti vedi si chiama E' ciò Perché Ma Moro è preso il Tancianka E' arrivato Tancianka Ma la smetti di prendere Terminator Quello lì E' il Neo 2 Purtroppo di difesa Non le ho ancora sbloccate E' rompe i coglioni a me Sì ma io non è che Dico Va bene E non mi ricordo più Corno Ma poi mica Se l'è sbattuta In pasticceria Beh certo Però La cosa è anche vera Quella cosa lì Del drumroll Era molto Molto bella A Meteor Mader Ha creato delle cose Bellissime Poi È andato A merda Però Aveva il suo perché Per me è ancora Una ferita fresca Che l'ho finito Una settimana fa Eh sì Allora si sbrigano Gli Ezra E' uno Dell'altro gruppo Tanto Finché non c'è l'altro Posso anche caricare Eh sì Puoi caricare solo Che ne sapete voi Del Natale Ne sapete voi Guarda come sono fico io Che ne sapete voi Della felicità Della vostra vita Della felicità Della vostra vita Sì Della felicità Della vostra vita No della vostra Sto parlando in chat Ah Della loro Pronto No certo Certo Però Va bene Nezzer ti sbrighi Eh non è compagnia Scegli i giapponesi Deve arrivare da Giappone Dai quanto ci vuole Nezzer Sto parlando Guarda te Devi installare la mappa Ma che mazza Cosa c'ha poi C'ha una mappa nuova Sai che cos'è Quel pezzo di armatura Che ha lui E quello Te lo ricordi Quel laser game Portatile Che vendeva E' un drone E' un drone Ah sembrava un bustino di armatura Ma non è E' un bustino Un bustino Un bustino del Dixan Ehi Gatto io ti sparo sulle ginocchia Vedi un attimo Guarda vedi un attimo Che cosa c'ho Vedi un Guarda che ti sparo gatto qui E finisce subito la situazione Lasciamo in difesa Lasciamo in difesa Lo so Ma io non so Lasciamo in difesa Sta morte nera Ma la smette Ancora Con sto accento Che non è buono Ma non era lo stesso Cos'è il tuo robo Cosa mi è be... Ah la mitratrice è fissa Ho lanciato il drone Ma perché Nel 1990 Perché sono degli Spernaz La Russia E' rimasta La seconda guerra mondiale Ah ma si appende al soffitto Che figo Lo lascio qua Al soffitto Si offende Lo lascio qua Come 5 secondi Ghe sbara Non hanno trovato le bombe Comunque Io non ho proprio visto Nessun robottino Butto qua i c Fustini della Della difesa Io sto Io sto qui Vuoi che ti metta un antiproiettile Dai Ah il giubbotti Sono qui per terra Sono tra le due librerie Hanno sparato Usate il mio drone Io voglio che c'era un C'era un cazzolino Io voglio rimanere in questa stanza qui E stacce Ma qui chiudetela E stacce Aspetta metto Sto zitto il trettino qui Tu moro devi stare molto calmo E molto tranquillo Devi stare molto calmo Carima ti chiudiamo fuori Sei pazzo No no ci do io Chiudo io Questo è un antipullet Così non lo vediamo proprio più Questo qui Hanno spaccato sopra Hanno spaccato sopra Io uso il drone Posso rimuoverlo? Sì posso rimuoverlo Vado Ciao Credo arrivino Dove sei carima? Sono fuori Guarda Arrivo Credo arrivino Oh che bello che è Me ne vado Aiuto? Boh abbiamo vinto dunque Sì sì Ma come si fa a uscire da qua? Io non ho capito Da sotto le porte Ah da qua Ho la sensibilità altissima Porca miseria Eh ma non Dove? Da qui a destra Arrivo Fatemi passare amici Amici dove te lo Aspetta Male li ho fatto Sono sicuro Ho 22 di vita Vedi i piedi Niente Ho provato a fare lo sborrugio Cazzo lo vedo lo vedo lo vedo lo vedo Merda l'ho visto Mi ha preso Cremi qui sotto Scusami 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 Ho dovuto scappare Non c'è uno Non potevo fare nient'altro Devo scappare Ti ho fatto malissimo Jezar dietro La quella parete Ce n'è uno Si è mosso Si è mosso Metto una granata Da buttargli Sti stronzi Allo scudo Allo scudo Aspetta Levati Jezar levati L'ho messo troppo L'ho messo troppo vicino Ma che cazzo di lancio C'ha che lancio C'ha un lancio di merda L'ha lanciato a due centimetri Aia Da dove Troia Non l'ho proprio visto Dove cazzo era Come mai non l'ho colpito Ah fanculo Buono Buono Luke Credo di volerci Ma quello di troppo colpivi Eccolo Oh c'ho granate Granate Oh merda Jezar vai a tirare sul Luke Arrivo Aspetta Così l'ho fatto Jezar Contro i sixi lo scope Li sento arrivare Alla vostra destra Sopra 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 Si è rotto ma non c'è Non c'è niente infatti Si è rotto il soffitto Perché E avranno provato a sfondare Ma non si sfonda Che paura Che paura A sinistra Si mi sa che era a sinistra Eh ma ha tirato al cinquanto A due centimetri Occhio Luke Che io sento camminare A tua destra Beh qui dietro di me Io non ho sento a sinistra Ah no scusami Bravissimo Luke Bravissimo Eh merda No no via via di lì Bravo Luke Ok l'ho ucciso uno E' rimasto E' lì Liezar E' lì sì Eh no Luke E' lì Ah è quello lì Rimasto Eh mi sa di sì Siamo a quindici secondi E' ferito Aspettiamo Eh mancano quindici secondi Ha fatto il giro Beh ha fatto il giro Resisti Luke Dici secondi Otto Assalterà è sicuro A me io sono ancora vivo Tecnicamente Sì Due Un No sono morto Oh no Bravi tutti Adio Al ginocchio Al ginocchio Happy noise Ma come è morto male Quello lì Nella scriva mia Dai ma adesso devo mirare in alto Per tirarla a un metro di distanza In sto loco No dai Ma ha scritto What a noob Quello lì What a noob What a noob Ma cosa serve la c4 Al cecchino No la c4 Scusa la claymore Eh perché in teore ti apposti Metti la c4 dietro Eh ma non serve In Al cecchino danno la claymore Allora aspetta Metto questo Va che è meglio Guarda io sono Non era così Anche in modern warfare No si però in modern warfare si gira C'è giri la mappa Te la giri tutta Qui no Qui Chi difende non è che esce fuori Si becca la claymore nel culo Mi sembra un po' strano No Semplicemente cecchino Ha in dotazione la claymore Così non gli vanno a rompere i coglioni Mentre cecchino Ma appunto dicevo non serve Non serve In questo gioco no Ma credo che sia una dotazione base In generale Del personaggio Insomma Sì Ah gli abbiamo rotto E sotto E sotto Sotto Mi scendi giù qui Eeeh Dritto Lo vedo Ok Scendo per l'edito Aspetta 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 Non vedo nè Aspetta Aspetta sto fermo Sto fermo Sto fermo Sto fermo Foto C'è una trappola qui Non posso taggarlo Mi metto Mi metto qui che in caso Faccio il trovino qua Ricolosissimo Proviamo Come per salire Guarda il mio lancio gradato E che bello è Gli sparo le granate Ma è giallo Infatti cazzi tu Ma venite Ma mai che è ganzo Aspetta che ti può Ma vai da solo gatto Sono nelle fogne Aiuto Perché sono nero Vuoi entrare Oh sei una tartaruga ninja Vuoi entrare dalle finestre qui Gli ezzar Proviamo Moro da queste qua Ah da qua Mi hanno individuato Bene Ah qui c'è l'ascensore Ah no Vediamo se c'è un buco Per entrare da sopra Perché loro sono qui sotto Io sono sotto Io sono sotto di loro Io ho le cariche Per entrare Sovriserve Eh si Guardiamo anche se sono le telecamere Ci sono dentro E' noi Che ansia Sento camminare Non c'è Ma finita avanti Ci sono io Ah già No guarda Ci sono le telecamere C'è da qua da qua da qua Aspetta Gli metto le mine Aspetta eh C'è il mito eh E' qui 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 Sotto però Pronti Vai Ah è uno di qua C'è carino L'ho visto L'ho visto L'ho visto Preso Quindi Qualcuno Li ezzar Hai per far esplodere E così tiro la granata dentro io Controlla le scale Alla larga Dimi quando ci sarai Pronto? Vai Ci siete? Puttana Li ezzar Puttana Merda Che paura incredibile Non si è accettato mai C'è una bomba Andiamo da davanti Da davanti Anziché dal sopra Aspettate che di sfondo Quella porta lì No Non so neanche riuscito 14 Credo sia andato uno Preso L'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso Puttana Entra da sotto Aspetta Aspetta È un attimo Mi hanno un attimo Braccato L'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso Ok vai Bravi Ma come ha fatto Ma come cazzo ha fatto Da fare avanti e indietro Così velocemente Merda È la mia fine Adesso Eh no è finita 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 È proprio Solo Beh siete 1v1 Al Baron Eh no muoio perché ho niente di vita E vederlo prima di Chi è questo qua morto così Io Come hai fatto morire così male È esploso tutto Guarda la mia palestra per terra Tensione Tensione Alla ido Alla armi Puttana Eh sì che la Trappola gliel'ho anche Ma il bello è che io comunque gli ho sparato un bel po' di vo Ma gli ho sparato Ah c'era il fucile C'era il fucile Cazzo Ma cazzo ma io ti giuro che Ti giuro che quando lui è apparso prima Gli ho sparato E il tempo del proiettile ad arrivare Lui ha fatto destra e sinistra E me l'ha schivato È stato Magia quella roba lì Che è riuscito a fare Ma non fai tu la segretaria È stato brutto quella cosa lì Sono rimasto male E' ciò E' ciò E' ciò E' bene Tu in realtà non è Il drone giapponese Puoi sparare anche qualcosa Ma non ho capito cosa Sparare cazzate e insulti Eh sì E poi no Fai delle onde audio Non ho capito cosa fanno Però se magari stordiscono il nemico Insulti fortissimo il nemico Che piange e torna a casa Sì Però scusa Come su una puntata di ricche morti Che per difendersi da una squadra di poliziotti Una macchina tipo Fa uscire una ca... Praticamente analizza un poliziotto Che aveva perso il figlio Tanto tempo fa Gli sputa una capsula con dentro il figlio Che dice Non fare niente a questi signori Oh figlio mio E poi si scioglie Ma si scioglie tantissimo Mi hai fatto riportare dei momenti tristi Molto tristi Tristissimi aggiungerei Tristerrimi anche No ho finito le cose Che figlio Sono stato individuato ragazzi Farigli Hai scappato Ancora dieci secondi Ma che paura E' tornato e' tornato E' entrato e' entrato Gliel'ho rotto E' tanto l'hanno trovato L'hanno trovato è troppo tardi Gatto entra veloce Ancora copri tu Copri tu qua Eh fammi chiudere prima Ma chiudete tutto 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 Ma uno e' già morto E' morto? Ma si sono sparati tra di loro No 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 Era già No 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 Gli ha sparati Gli ha sparato Basta leggere in alto a destra gatto Io ti uccido la madre Continui ad avere sto cazzo di problema No no prima ne avevo visto Che gliene mancava uno a loro Pensavo non fosse proprio entrare Ma non e' che devi pensare Devi vedere lo schermo Porca puta Guarda che mi hanno individuato L'avranno ucciso L'avranno ucciso L'avranno ucciso Perché è Ravk No no Si è scusato Ha scritto in chat Oh Eh volevo entrare Io ho capito Dove è Moro? Adesso Sono col drone Sono Ah ok Ah è vero Poi fallo salire il drone Lasciarlo lì Stanno sparando Da dove? E da Eh questa è un'ottima domanda Da lì dietro Sono stato Continuo ad essere individuato Da dove? Scusami Sarà un robottino Si c'è un drone bloccato da qualche parte Mi sa Ha individuato Ah gli ezzer No non è vero Hanno sparato da questa parte di qua Mi sa Trovato Bastardo Non li sto misendo Mettete a posto Qualcuno può barricare questa porta Parete qui Luke Arrivo No è finito Cazzo Questa qui? Si Perché siete tornati indietro Eh perché non ci sono Granate Granate Aiuto Sinistra Porca troia Tiratemi su Tiratemi su Vado io Vado io Ho preso Io te l'ho detto Che dovevi barricarla Lì Non lo stavo barricando Ma di già Quanti siete morti? No è davanti A destra delle finestre La madonna Non gli vedevo neanche la testa Fra un po' Ma da dove? Con che skin Ecco c'è uno fuori dalla finestra No è infatti lui non vedeva un cazzo Ha sparato perché ha visto del piccolo movimento Cazzo l'unica parete non barricata Puttana Lo stavo barricando Eh ho visto In realtà qua si può usare il cecchino Però magari uso l'altro Quello che sfonda le pareti Che qua è pieno di pareti Magari uso il fuze Nero non è che mi stia facendo impazzire Come Perché sei razzista No è che non è che faccia il granché Come attacco insomma Razzista Va bene Chi? Pronto Cosa? No chi è che non fa niente La balestra Eh fa un po' una merda Cioè la balestra sembra più una classe di cod Che di musica No è utile in certe situazioni Ma non sempre Ma perché c'ha due tipi di dard Uno che non ho capito cosa fa E l'altro Allora uno è la termite E l'altro è Ma termite per cosa però? Ma non è che l'ho mandato a morire gatto È che lo doveva fare prima Se aveva le due pareti blindate Vuol dire che non l'ha blindate E no perché se ne avevi due Vuol dire che non hai blindato niente Io stavo chiudendo un'altra stanza Eh ho capito Che non le finestre le porte Subito così eh Oh lo vedo Guarda che ho più punti di tutti Ciao E adesso E adesso Sgammati Hanno messo Ha messo una roba contro il muro È il drone Mi ricordo che cos'è con noi Moro siamo nascosti Comunque la palestra del nero La termite ammazzava Mi sono nascosto dietro Mi sono nascosto dietro Ok io ho lasciato il drone dentro Mi ha visto Fanculo Ok io ho il drone dentro Spero che non lo disto Merda mi sa che ho sbagliato Dove dobbiamo andare? Ho sbagliato a prendermi il fucile Dove siamo? Ma dove siamo? Perché siamo bloccati tutti qui? Dove siamo? Aspetta prova ad andare da sopra Eh ti seguo che se no muori Sono in sta stanza qui Ma deficiente Scusa Va bene Ma non sono qui Non lo sai Prima moro è morto Perché ce n'era uno sopra Io ho un drone che mi avanza Io guardo a destra Tu guardi a sinistra Eh vabbè Mi fa le tappe Che non riesco Allora C'è una telecamera Che famo La spacchiamo No spacco io che c'ho il silenziatore Dov'è? La telecamera non ce l'abbiamo E' vero? No però io ho lanciagranata Non la vedo Qui oltre la colonna Dai su Non c'è una parete da sfondare Una barricata Puttana la merda Che paura Che paura Ma ha ucciso solo me? Eh per forza io non ero dietro Ma vabbè Ma te non hai idea della keycam Porca troia Guarda su da carimio Ah ah E' andato di là Ah io mi ero Noi passiamo da qua Poi possiamo sfondare una parete Mamma mia Che diversivo Che ho fatto Ne ho visto un altro Vaffanculo Però l'ho fatto una cosa fighissima Ne me ne frego un cazzo Lì davanti ce n'è uno Non è vero Che diversi Sì sì ce n'è uno Ah eccolo Ok a terra Ok l'ho ucciso A terra ok Mamma mia che diversivo Che cazzo E gli altri due sono dentro Mi hanno individuato Dov'è la telecamera di merda qua Quale l'era una cassa Eccolo lassù Carimio io li vedo Da qua dove hai distrutto la cosa Li ho visti Allora sentiamo Sì E allora aspetta Occhio Puttana Che cazzo è successo C'era la mia C'era la laser C'era la laser Aspetta vengo di là Liza non c'è nessuno qui Ma io non c'è nessuno Perché è sotto l'obiettivo Comunque Dovete andare lì dove Sono morto io Perché l'unica entrata Di là ci ha messo tutte le Merda mi è passato proprio sotto Ma che non so Sì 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 E non so Non so da dove passare Sono io eh Cari Puttana Li ha già non mi hai detto niente Non mi hai detto Non ce ne so Non ho visto niente Porca puttana Che spavento Li ha già te c'hai Bravo Per sfondare le pareti Volendo sì Eh vai giù dagli Dagli Ah Veloce C'hai 50 secondi Eh È dall'altra parte Non è veloce In realtà ce l'ho anch'io Però non Non sfondo le pareti Rinforzate Ah no Non puoi mettere lì Guarda lì la kill cam Come me prima Quanto giro devo fare Veloci però 30 secondi Mi fai mettere le bombe Prima il lizard Come si fa Le bombe nel mur Le devi mettere Veloce No ragazzi Veloci Ma non è quello lì E lancia granate Va beh Fatti scoppiare Fai esplodere Fai esplodere È lì Stavo cambiando l'arma Eccolo Vai entrate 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 Correndo Entrate correndo E mamma mia Bravo Luke È alla tua destra È proprio a destra È a destra Uno dritto E uno a destra Vai a destra Uccidilo Uccidilo Luke È finito È lì Cazzo Peccato Ma non smetti Di offendere Quello lì Eh vabbè Ha vinto Perché era vestito Peggio di tutti Dai potevo essere io Ma no Ma quanti punti Hanno fatto gli altri 4000 1000 E noi a 1000 Siamo arrivati Perché mi hanno perso Ah per quello Eh sì Ma hanno fatto anche Delle provate Ho fatto una provata Hanno mandato Di 6 punti Ma allora La prossima volta Guarda se c'è qualche Figlio rosso Che vedi Per sbaglio Eh sì Cazzo Perché io l'ho visto Tu no Che botta Che ho preso Che paura Sono gli stessi di prima Ne ha alcuni Non c'è più Quello che piange forte A destra Nei loro nomi Veniva fuori scritto Più 10 Più 100% Così così Penso sia al Come si chiamano Non i moltiplicatori Sono dei bonus Però Eh sì Quelli che ti danno più soldi E più E perché li puoi comprare Penso Magari sbaglio Ero dimenticato Di questo signorino Qui Eh le fresche insalate È il mio vecchio account Cosa fa Blitz C'è la flash Prendo lo scudo Yes Figo Ero dimenticato Li vado bloccato Hibana Anche questa è una di quelle nuove Sì C'ha il Giappone sul petto Quindi Mi ipotizzo Sono due nuove Hibana e Ma ce li ho anch'io? No Non lo so Ti puoi comprare Per adesso mi sa che Non ti sei Perciò Ancora Ok Ok Questa mi interessa già più Dell'altro Liezer però Un po' Due rammi in più Magari Ma la connessione Non ci trattamente Non ci trattamente Ma perché mi fa spawnare Sempre in culo La balena Ma è normale Siamo tutti alla stessa distanza Pezzo di merda Secondo te Pronto Io ancora non devo entrare in casa Eh sono entrato adesso Dove sono? Nel garage Il garage Ve gli ho spottato uno Ma ci stanno tutti in garage Va bene I fucili a banana Ci hanno Va bene Camato Uno Ma ho cito Ma puttana Lo sentendo sparare In maniera impertinente Va sparando a me Sinistra gatto sinistra No No Dall'altra parte era Di qua devo andare Va bene No c'era la scala Dall'altra parte Vediamo uno in giro Solo sotto C'è uno qui in alto Eccolo E la vecchia Che sfiga La vecchia La vecchia Aspettate Devo dire Devo scavalcare Ma dai Devi fare il giro Non posso scavalcare E allora Spingimi Guardalo lì con lo scudo Cos'è Allora Cretino Somoglia Ho finito di scrivere La mia tesi di dottorato Con le tue levi in sottofondo Eh che merda è venuta Mi spiace Ragazzi qui Si muore Qui si muore Che so Ma come tiene il mitro Ma è un cretino Quello lì Ma è un cretino Un altro Che ne ha altri Sulla scala Gatto piano Ah ciò c'è lo scudo Bravissimo Mira la scala Qui sotto Sono tutti qui Sono tutti qui Preso Ne mancano due Ne mancano due Aio Che male Tiramisciucamelo Ne muoio Oh mamma mia Oh che bel Dove sono dietro Dietro Ma no dai Ma dai Cazzo Ma questo C'ha le mutande in testa Cosa ci aveva Guarda che strage Guarda che strage Guarda da dove è uscito Sto stronzo Ma era Nims Sempre Sempre lo stesso Palle Mi è dispiaciuto Per quello lì Che ha spaccato la cosa E c'ero io Che lo miravo E l'ho ucciso Eh no Dieci minuti Poi diventa troppo Però Sono pochissime Tre minuti e cinquanta Forse un po' pochino Però Di solito basta Se trovi dove è l'ostaggio O la bombe Sono bastante Sai quella è una cosa Che mi ha turbato I nemici Non hanno il nome Però se li miri Si E quindi ogni tanto Mi viene il dubbio Che quando li miro Ho detto Cazzo Vuoi vedere con mio compagno Quello Porca puttana Al tipo prima Quello che mi ha ucciso Non gli ho sparato Perché era venuto fuori Il nome lungo Si E sembrava E con Poi però Il cervello deve fare Questo ragionamento Prima lo vedo senza Poi quando lo miro Appare Ma non è blu E rosso E quindi Deve capire tutto In una frazione Di secondo Se fosse scritto Fresche e insalate Non gli ho sparato Quello Grazie Perché era un nome lungo E non Sai io non so Cosa poter Ah ci sono due Ci sono due bombe Sì Sì Una bomba Mancano un sacco di pareti Ma ha detto Ma ha detto sgammato Il doppiatore Il nemico ha sgammato Una bomba Ma ha detto gatto Mi sa No no Ce n'è un altro Robottino Da qualche parte Cos'è questa luce Orribile Ragazzi sto per sfondare Una porta E apro un portone Poi Eccomi Ah che paura Ma è venuto in là Contro il muro Robottino Che si rompe Ma gatto Tu la vedi questa luce Incredibilmente Influorescente Qui Guarda C'è l'arcobaleno Sì Ma do che fastidio È moro Ma non sono io Eh io credo Poi Sì invece Ma ti dico di no Hanno sfondato Merda Morto Come? Di già Ragazzi sono dietro Ragazzi Dove sei? Eh ma noi abbiamo L'altra bomba Ci sono due bombe Eh pensa che dobbiamo fare Che ne so io Sono in due da una parte Sono due con lo scuro Uno l'ho ucciso L'ho preso L'ho preso L'ho colpito uno Eh no C'è l'altro Eh lo so Guardate che barrico moro Ok C'è il drone sopra Credo Il drone sono io Il drone sono io Eh chi è? Eccolo di Karim Eh ma che spavento Da dove mi ha ucciso? Attenzione che ne arriva uno Con lo scudo E davanti c'è il drone Ma dov'era? La buttare mi ha accegato Bravo Bravo L'ho ucciso L'ho ucciso Va bene Robottino Buono Buonissimo Buonissimo No non è morto Non è morto Vabbè non importa Piano che becchi gatto Piano Mamma mia Con ziguli in quello Con il tuo sangue c'è lì Tra l'altro Lo sta tirando No è ancora lì Non vedo un cazzo No Credo sia Tu devi stare giù Eh Attenzione che arriva È entrato È davanti al tizio morto Ah puttana Flashbang ha sparato Lo sta tirando su Spara Non lo prendo Non lo posso prendere Sono troppo basso Erano distratti Eh ma io qui Non avete granate da tirare Niente No No Hanno robottino di merda La porca troia Luke da te mi sa Eccolo Non sono io Vai Luke È entrato Non sono io Ah scusami Moro Sono rimasto solo Ma ero io Ma no è Moro Io sto guardando Moro Ma ora è alle tue spalle Non sono oppi Attenzione che arriva un altro Moro davanti a te Davanti a te Sono Dai a sparare Uno è terra Uno è terra Lo sta tirando su Eh niente aspetta Eh no Eh non li vedo È scoppiato Bravissimo Bravissimo Aspetta che c'è ancora uno È lì è lì Nello stesso posto di prima Occhio Occhio che ti sta mirando Sta mirando della porta dove eri prima Continua a sputtare Non ti vedo Ah fatto il giro Hai dato la bomba È andato Ma sta mettendo Il disinnescatore Merda Ok Bravissimo Vai a disinnescare Mamma mia Ah così Così si disinnesca Sei bravissimo Moro Porca ziii Bravissimo Mamma minchia Ah yes Ma siamo esperto Killcam Va bene Va bene Che bella Ho preso a gomitate una scatola Mamma mia che fatica Che fatica Dai mi cecchino sto giro Così sto un po' lontano Ti spiace Da solo C'è chi lo può spararmi sotto la testa Perché è un po' difficile È come Wanted Io l'avrei disattivata a ginocchiata Però Era ben uguale Ma tu non sei professionale Quanto modo L'ho lanciato fuori dalla finestra Lo picchiamo forte con tutti e due i gomiti Come Tony Ja Però Io mi sarei domandato come facesse una scatola A disinnescare una bomba No perché tu la La programmi La programmi e la wifi Si interrompe il segnale Si esatto Mi ho trovato di sopra Sono già rotto Dove c'hai? Erano sotto mi sa Sono sempre all'entrata del garage dove siamo morti tutti prima Ciao bello Oh merda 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 Ah C'aveva il cioio Ai ai Sputai Mi hanno rotto Quindi sono tu Vai salta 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 No C'era Beh comunque stanno lì Hai capito Che bella la mappa The Sims Tutto Tutto Allora partiamo da Ah Sono le reti elettrificate comunque No Si Non si Te l'ho detto Te l'ho detto Ah è qui è Non stavo parlando con te di questo di nuovo come prima dobbiamo fare la cazzata di prima non posso farlo con questo qui qui c'è un'altra finestra vogliamo passare da qua via di lì vai forse era un po' eccessivo è probabilmente che ci sia qualcuno sopra anche io ve lo dico credo di aver sentito una barricata ma qui è pieno di fil spinetto elettrico come facciamo? basta sparargli si può sparare no? non è vero non è vero non gli faccio niente colmi lì allora volete passare da qua? vedi che era sopra porca troia non era tanto sveglio fortunatamente ce n'è uno lì gatto ce n'è uno lì sulle scale fermo fermo sono io c'è un drone che mi avanza ce n'è uno di sotto ecco va là vai giù Karim ma non puoi ci svegli piccate sono come no? no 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 scusate ma passare da qui no la finestra di fianco ma non posso l'ho visto passare l'ho visto passare puttana i miei riflessi di merda eh ma non possiamo stare fermi qui però non c'è un altro ingresso grazie B l'ho preso ha fatto il giro di là merda tuttana c'è anche un altro nel parcheggio non mi passare davanti scusa ti ho chiesto scuse ah ma aveva visto col cardio ma aveva visto ok ne ho ucciso uno ma ho dieci di vita vaffanculo stai attento lizard che ti vedono col cardio ho tirato la fumogena ma non serve un cardio eh lo so eh lo so era per sono il cardio gli dai un vantaggio loro merda però ha poca vita ha veramente poca vita questi muri d'acciaio si rompono solo con la termite vero? si eh niente e non so da dove entrare io non posso entrare da lì no neanche io torniamo su però dobbiamo prendere il disinnescatore che è là ma non per forza ah se ne ammazziamo più eh ammazziamo tutte dai credo che devi comunque avere il disinnescatore ci ne ammazzate dove vai? si ne ammazzate tutti e ti si riesca la bomba eh ma se li ammazzi tutti se li ammazzi tutti finisce uguale te la dà vinta comunque quindi va bene sono tutti giù? eh ma qua non c'è nessuno si sono tutti giù mi sa qual è il yukas? ma tutta la faccia da tutti si ma se c'è il cardio eh eh lo so eh gatto qua devi andare avanti tu perché? è perché io c'ho il fucile da cecchino va bene no però c'ho il cecchino che spara a raffi per l'amor di dio però ci sei? ma guarda di lato gatto non andare così avevo già guardato di là no sporgiti per che cazzo cosa sta sparendo? sta sparando non si possono distruggere col mili questi? devi distruggere prima la batteria ahia ok eh non ho vite aspetta distruggete con le che male non quella guarda davanti guarda davanti non con le botte con il fucile c'è la batteria ok adesso con le botte quanto specifica il giocatore bacianic è stato allora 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 vaffanculo vaffanculo è sopra sopra preso e l'altro? eh non so tremo tremo tutto tremo Kerem è dietro non l'ho fatto in tempo non l'ho fatto in tempo non l'ho fatto in tempo bastardo vaffanculo guarda dov'era ma stai calmo oh madonna ero io quello? no ero io era lui? anche perché l'altro l'ho ucciso al volo proprio ho swishato come in in modemolf 2 e l'ho ucciso però mi son cagato eh sì devo tirare fuori la pistola ho sbagliato a stare lì senza eh ma ti avrebbe ucciso come un sì no vabbè solo contro il pompa no lui era per terra però il primo colpo gli arrivava in testa sicuro perché era davanti a me la testa eh ma non l'hai visto no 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 sai perché perché miravo il fucile mi occupava tutta la parte sotto dove cazzo sono le bombe una là e una là come prima io infatti non miro perché mi dà più visibilità anche se però me lo metto nel culo no aspetta voglio fare altre cose bezzo di me ma non posso lanciare il drone robottino ma vaffanculo che non riesco a colpirlo robottino dietro di te mai mai non riesco a uccidere fanculo vabbè ah c'è un robottino è arrivato un altro e quanto qua è morto cattolo metti la porta pesante qua sì ne metto una di là aspetta ne metto una qui veloce però un attimo i tempi che ci voglio ci metto e una la metto qui il solito è che ne metto una qui no ma qui c'è già il trapolone mettila un'altra la metto qui la metto ok barichiamo le pareti però barichiamo le pareti qui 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 la metto vi chiudo dentro vai vai ma solo me hai chiuso dentro ma cretino è uno dei più eccolo ho sentito sfondare qualcosa a fianco a me chiudi qui chiudi hai caduto il quadro oddio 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 sì che sei il più forte ma ancora aliezer guarda che ti è tratto un altro robottino sì non c'era bisogno lì ahiaiaia sono stato sfondato da chi eccolo lì l'ho visto bastardo merda stanno entrando da me ahiai le guardate merda e niente eh la madonna togli togli lì togli lì no vabbè ma anche se ci ha fatto fine ma no nel disattivano uno sono nella merda moro occhio moro mi sa nella merda eh perché vincono mi sa eh no tutte e due no non è vero tutte e due devono figlio di puttana è la viutu della finestra c'è qualcuno dalla finestra ma l'ho colpito più volte ma faffanculo dietro dove lo vedo è ancora lì da me sono morto merda dove cazzo è ma non si vedeva ma era fuori dalla finestra sì ma come ma io lo stavo minando non c'ha nessuno sopra però guarda che sono di qua moro è sceso dal tetto eh lo so rimarrico di qua che è sicuro coraggiosissimo moro accendo uno due sul tetto arrivano riesco a sfruttarli cos'è ah ok lo vedo preso hai ritornato qui ce n'è un altro sì è salito sul tetto non lo vedo più quindi penso arrivi dall'altra parte l'ho ucciso uno ok ce n'è uno sul tetto a quanto pare sempre solito e uno lo ucciso ecco lo sta sentendo di qua quindi salirà dalle scale da qui merda mi ha ucciso e di fronte l'ho visto l'ho visto l'ho visto un sole mio oh ma vaffanculo il gatto è davanti a te proprio lo vedo non lo vedo da dove entra ok ok boom bitch iscriviglielo bitch bitch tutti tutti iscrivigli bitch mi ero sbagliato bitch bitch la principessa rich lich ma ancora in difesa che palle siamo al top in difesa ziii oh si conviene prendere il fucile a pompa effettivamente ce l'ho con questa classe ho il sasg che non ho mai usato bene dai che paura il cap can ma il sasg è un pompa eh si però automatico se non mi ricordo no automatico semi automatico prova a sperare un paio di colpi di prova ottimo c'è un cazzo oh è un deficiente ma questo è un coglione ha rovinato tutto almeno mettiamo vediamo se arriva guardiamo al lato positivo ha rovinato il gioco ma dai con tutti i posti di merda che c'erano ragazzi venite qua a chiudere una roba una barricata va là arrivo ce ne manca giusto una abbiamo una bomba sola no c'è l'altra dall'altra parte purtroppo va in figa vabbè chiudo qui non ci hanno ancora spottato però eccolo sono lì moro eh ma qui è vero qua moro si da so aspetta vado con moro eh si ah ma questo è proprio dove erano loro ok punto queste si barricano no ok tanto sei sicuro ok moro da sopra da sopra di te si può rompere sto facendo un casino faccio io se vuoi occhio arrivano sono da qui ragazzi sono dove siamo entrati noi prima da me da me da me mi ha sciottato ma come cazzo è possibile con la pistola ho messo la fumogina occhio aspetta faccio così ma io non riesco a capire penso di essere shottato in realtà mi ha sparato 50 colpi ma non merda sopra aspetta sono sopra dove ho bucato io ma porca troia è proprio qui no ho sparato io ho sparato io scusatemi eh scusatemi magari l'ho concentrato su sopra mi ha ucciso la telecamera tu che arrivi allora ma tu hai messo la telecamera dove siamo noi ma sei il coglione no sto usando quelle della ma non importa l'ho uccisa da noi che sennò ci sgamano loro e sopra e sopra e sopra ho sparato tutti i colpi gli ho sparato vaffanculo neanche uno addosso gli è arrivato oh io l'ho sparato io tutto comunque c'è uno la bomba dietro dove ero io eh non vedo niente è sempre quello che mi uccide è messa di vita cazzo di carrellino e la madonna addirittura perché la pistola quando avevi il pompa e porca troia lo guardavo da una fessura lunga un centimetro col pompa quando affittavo come si dice a Roma è quando affittavo per dire quando lo faccio non ce la potrei mai fare erano in 4 e dovevo usare la pistola il problema è che io miravo dove cazzo era lui ma i colpi sono andati tutti o sopra o sotto quindi o sopra o sole sai che non ce la fai facciamo coi bot vai facciola coi bot perché mai perché perché non c'è mancherò di 10 minuti va bene ma ce la facciamo torna almeno no no fate 2 in 50 no abbiamo fatto 4 lì se vuoi la facciamo eh ma le ma erano due partite completi ah vabbè no vabbè no vabbè devi reinvitare anche invito grazie hai distrutto la telecamera del palazzo no lo so però era la telecamera sopra di noi cioè eh ma la potevano usare la usavano io con Karim eh ho capito ha fatto due pompate ha distrutto tutto tutto quanto rinvitami invitata Karim fatto fatto ho sbagliato ho aperto il buco ma l'avevo sentito l'ho anche mirato 19 ore prima ma comunque la pistola ci è leccato da morire certo eh sto partecipando molto so contento bububu mi piace tutto allora mi piace tutto punto org non riesci a partecipare a quanto pare anche a me mi ha dato fallimento della connessione ah eh connessione fallita eccolo qua riprove non invitami o devo aspetta non riesci a partecipare e provo a farlo tu il pazzi allora eh aspetta che tanto ci vuole mezz'ora che mi fallisca ma ti chiedi amicizia lunga ah tra l'altro ho scoperto esistere un gioco di lego fighissimo perché ma old e ho capito no ho scoperto l'ho provato perché lo conosciamo già solo che non ho mai avuto occasione e l'ho comprato tra l'altro l'ennesimo gioco di cui parliamo che mi hai risumato perché perché tu continui a dimenticarti che io sto recuperando i giochi io cioè se io ti dico questa cosa qua tu non è che puoi continuare a rompermi i coglioni se for no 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 ma non ti rompi i coglioni perché ti recuperi dei giochi vecchi fai benissimo anzi eh ho capito però però sono però vedi certo però certo però vaffanculo gatto mamma mia ma non è quello il discorso oddio ho capito ma se non dirlo più non è ogni volta no non è lego world è coso lego city under co allora io ho un problema con i giochi di lego quando non sono di lego generici ma tipo della marvel del signore e io ho invitato voi amici assurdo e non ciate quando sono della marvel del signore degli anelli indiana jones batman eccetera eccetera sono stupidi per me cioè perché io dovrei giocare il gioco del signore degli anelli di lego quando c'è il gioco del signore degli anelli normale quello di batman e ho capito però il gioco in sé è un po' gnugno è una merda è un po' gnugno cioè c'è poco contenuto ho sbagliato ho fatto matchmaking no sembra la solita su costruisci l'affarino non è che sono io un peso è che tu non vivi con gatto nelle orecchie Fabio e Moro finalmente lo può confermare perché adesso si lamenta quanto me di gatto di gatto non ho detto niente e per quello che tu lo dici sempre perché tu pensi di non dire nulla in realtà rompi i coglioni dalla mattina alla sera ma comunque cosa dicevi Moro? eh no forse no in teoria siamo una squadra completa quindi io ho preso un check in o già poi non è molto però sbagliato ma va bene tanto sono un aereo non so da dove si inizia qui dove vuoi tanto ci si divide poi andiamo dall'ala perché fanno ridere è più o meno devo dire che l'umorismo era bene o male decente un po' infantile ma ci sta e mi sembra stupido perché il gameplay è stupido quindi se voglio giocare a Spider-Man c'è il gioco di Spider-Man Batman uguale e quindi mi è sempre sembrato un po' gnugno è sprecato il mondo di Lego per fare delle avventure lineari o Lego City Undercover è esattamente quello che volevo io cioè fai il cazzo che vuoi con una storia però in una città Lego generica non è Gotham è una città Lego generica qualcuno venga davanti qualcuno venga davanti mettiamo i droni e tra l'altro con umorismo Lego veloce però gatto con umorismo Lego non è umorismo Lego Batman è tutto goffo è umorismo Lego generico che è molto bello devo dire che mi sta piacendo veramente tanto l'unico è il padone è il padone è il padone pronto? son crashato? stiamo no stiamo ah state ah cos'è vi state trasformando in Power Ranger guarda che belli permesso sono le C4 che mi hanno fatto esplodere il drone sulle scale per scendere aspetta l'ho visto l'ho visto lì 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 le va l'eliezer porca puttana bravo perché c'è anche quello esplosivo lì dove merda è? ma io posso ucciderli già li vedo eh? ma non so se le finestre sono gli sparo? ma le finestre non gli puoi sfondare porca puttana come? sei sicuro? cari ma entriamo? eh sì ma che è che è davvero davanti a te? ma aspetta troviamo prima l'ostaggio cosa è entrato? a me è l'ostaggio pensavo fosse ma l'age non lo trovo mica eh sto trovando di tutto tranne che l'ostaggio vuoi aprire l'eliezer? anche un buchetto anche solo ma che è sotto eh ma sotto è solo c4 ma che è strano l'eser urca puttana beh loro non sono con l'ostaggio quindi l'eser oh paura che ci sia il tizio esplosivo era qua che camminava prima cos'è il tizio esplosivo? è un camicardo è il grosso è qua è qua il grosso devi colpirlo in testo ve l'ho spottato adesso la merda è comunque qui di fianco a voi c'è davanti a voi avete capito? se si scende di sotto attenzione alle scale crescendo non è che ci sono le c4 le scale sono davanti a noi per scendere di sotto cazzo è esploso il tizio esplosivo? si va bene insomma c'è un'intelligenza artificiale ottimo questo gioco qui aspetta l'eser ma non c'è niente sto bucando io ma ci sono le scale per sparare c'è una c'è una attualmente sarete sbagliata ma non so no come disconnessione dall'ostia ma no ma come disconnessione dall'ostia ma dai è tu l'ostia eh mi ha disconnesso da me ma cacare ma dai e' pieno di gente ecco perché sono in botta ecco perché dai ricominciamo e' si e' e' si può invitare in corsa che è brutto dio ma non credo va bene corri gatto corri dai Non riesco, non si sfonda Con il cecchino puoi, ah sì? Ah il cecchino può sfondare Solo E a sapere non li uccidevo In generale? I fucili da cecchino Ma voi da me siete ancora nel gruppo Ma no, non ce l'ha bisogno Scusami, eh sì siamo ancora in gruppo Dobbiamo abbandonare la missione Come no, si abbandonare la missione E appare di terminare tutta la squadra Ok, ma ero io quindi l'ostia Quanto pare Ah ecco perché Non ci sei tu nel gruppo Allora ho fatto partire io la missione Torniamo al menu Eeeh Come si, non mi da Devi reinvitare Ho valuta la partita Teo The Party, grazie mille Per farvi capire Che tempo c'è a Torino Guarda Sono le tre di pomeriggio E' buio E io la finestra lì Sopra Aiuto Allora E' rinvita carissimo Io? Si Voilà Oh no ragazzo Sincero Che parla tutto E comunque Quello era il mio problema Con i giochi di Lego Che era un umorismo legato Al Al brand Quindi ovviamente Perché Giochi a Spider-Man C'è l'umorismo di Spider-Man Lego Spider-Man Mentre qui è un umorismo 100% Lego Ed in più è un gioco Percettato Open Come E' GTA E' praticamente GTA Dove la G sta per Lego Dove la G sta per Lego Fai operatori Caccia No Gioca caccia terroristi Solo squadra E' difficile E' GTA dove la G sta per Lego Comunque Ho sentito Si è vero per dire Molto figo Mi sta Mi sta piacendo E pensa che Nonostante sia Fastidioso e faticoso Giocare col paddone Del A partire obbligatorio In Lego Perché ci sono delle cose da fare Tipo Ci sono dei momenti In cui tu puoi Con un radar Guardare attraverso i palazzi E farlo Così C'è proprio Guardi attraverso i palazzi Così Girando con Il paddone E poi clicchi Per selezionare il nemico Molto figa come cosa Dove partiamo Pensi di fare una live Su City Underco Non lo so Forse un video Un video si Magari un video di cazzeggio Perché c'è tanta Di quella roba da fare Tra l'altro È super interattivo Ogni oggetto Con cui puoi interagire Puoi interagirci Nel senso Altalene Scivoli Giochi per i bambini Distributori di caramelle Distributori automatici Puoi interagire Ti dà Bottoni Lì Quei bottoni Lego Del cazzo Come al solito Però è bello Bello Di for vendetta Esatto Doppia T for vendetta E' il titolo della live Di stasera Doppia T for vendetta Non ci siamo Partiti di stasera Mi spiace Mi spiace Mi zordo un caro Eh Lo stavo a dire Lo stavo a dire Andiamo Andiamo a trovare L'ostaggio Dai Dai Chissà come sta Fammi lanciare Il droide Dove ne Che lancio Incredibile E per le moto Grazie gatto Allora E questo signore Cerchiamo lo stragio Gatto tu c'hai lo scudo E ti nascondi dentro le pareti Sì Perché non c'ho più lo scudo Voleva sparare Magill E quanta cicoacchio C'è Forse l'ho trovato Aspetta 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 Che vedo buio Forse ho visto qualcuno dentro Ah no Era uno scudo Dei Los Venturas Sì Credo sia lì dentro Puttana che spavento Uno l'ho ucciso Quindi c'era qualcuno lì Bastardo Giuvole calma E sangue Alla 50 ditemi dove sono Che ho le mie È pieno di 50 qui Sto sperando che le facciano esplodere Il fondo qua Pronto Dove sono? Vai Di bello Anche se non serve Non serve mai Luke via di lì Via di lì Luke Ce n'è uno qui Il kamikaze Il kamikaze Aiuto È morto C'è un tizio Io sono dietro di te Luke Qui c'è Un po' di filo spietato Io mi sa che tolgo qua il pendaglio di Rainbow Six Aspetta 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 Preso Che sbaro Luke piano piano eh Io sono già dentro Il cecchino non sto Puttana Ho visto Luke C'è qualcuno qui Dov'era? Luke dov'era questo qui? Era nascosto dietro la barricata Ma pezzo di merda Allora io sono all'ostaggio Tanto c'era anche una c4 Da fine Da parte Sento le c4 gatto eh Sto rompendo Aspetta a prenderlo l'ostaggio Aspetta Karim È libero qua? Tu sei qui è tutto libero Che spavento Stavo per sparare Aia che male che male Arca puttana Arca Prendilo Karim L'ostaggio No no aspetta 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 Liberiamo tutto Vado fuori Vado fuori per liberare la zona io Sono uscite dalla finestra di fianco? Infatti c'è la finestra lì Non serve Non c'è nessuno qua È deficiente Aspetta che non sono ancora fuori Che c'era un pelo di strada da fare Vado in cima al palazzo Allora aspetta Ilieza tu sei sceso dalle scale? Te E non c'è nessuno? No Ok No aver liberato noi sotto Aspetta un attimo eh Secondo me ne manca uno A sto punto Ma non Guarda che sono due tre bot Dopo spawnano Ah spawnano ok Io sono in positions Possiamo tirarlo fuori Possiamo tirarlo fuori Al punto di distrazione Di qua merda L'ho preso Aspetta sono spawnati tutti Aspetta Ve li uccido io Appure fuori Se non muoio Ma c'erano di quanto? Dov'è? Merda sono morto C'è un grosso fuori eh Tre vengono uccisi E c'è rimasto solo il grosso Mi sa Alizaro aspetta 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 Non è vero Non c'è rimasto solo il grosso Ma non è vero Sì Dobbiamo riprenderlo Eh gatto L'ostaggio l'ostaggio Segui me Segui me Segui me Abbiamo l'ostaggio C'è un esplosivo Dietro la gatta Si fa esplodere L'ho uccido l'ho uccido L'ho ucciso Dietro il gatto E che cazzo Ho fatto da scudo a qualcuno Credo Come? Fai giù Recuperatelo Lascialo lì Libera tutto Poi prendi Non so Non c'è una finestra che esci fuori? Si c'è una finestra lì C'è una finestra lì L'ho vista L'ho vista Ho sbagliato tasto Ho sbagliato tasto C'è qualcuno che toglie Oddio E' da sé L'ostaggio che sta sotto canto E vai qui Esci E no c'è qualcuno qui alla mia sinistra L'è zaro E' grosso Da qualche parte E' lasciato giù l'ostaggio Tieni premuto per usare il ram No non ce ne sono No dovrebbe essere Giù Giù E' da Dio Dio Aspetta aspetta Lasciato giù l'ostaggio E' vaffanculo Recuperatelo E' lì a destra Perché Ma io mica lo vedo Neanche io Traffanculo Finita qui Vieni qua veloce Ma non puoi correre Vaffanculo allora E basta Non vedo più un cazzo L'ho visto Vaffanculo Sposto la cassata muore Affumicate E senti che tu C'è anche il bavaglio in bocca Non puoi spiegare Corri Pocchio Mamma mia Che fatica Che fatica E ma vi si è frizzato tutto Ah ok Osservazione fresca di salata Ah che bella Kinkam Bella Grazie C'era proprio bisogno Oh Dio Non c'è nessun uomo rimasto Quanto ciccione Eh sono un po' Eh beh Cagnotto Eh mimetico Urbano Verde Va bene Non è vero Bravissimo Eh però era un po' in campagna Quindi va bene Uh mi ha sbloccato sfide giornaliere Ok Va bene Ragazzi State una faticaccia Grazie mille per essere Ci rivediamo Domani sempre la solità O non è vero È sabato Quindi niente Ciao A domenica Grazie mille per essere